Ciao iscritti del canale, eccoci finalmente arrivati al momento del video definitivo di Sei veramente di Cagliari Ser. Non voglio perdere tempo facendo degli intro, degli outro, ma addentriamoci subito nell'argomento. Sei veramente di Cagliari se almeno una volta nella tua vita sei andata a fare le vasche in via Garibaldi, se almeno una volta hai avuto una discussione su quale sia la pizzetta più buona, tra pizzetta d'oro, pizza 74 e tandem. Sei di Cagliari se ogni 24 dicembre notte l'hai passata in viale, se ti ricordi i casotti del Poetto e le dune di sabbia anche solo se le hai viste in foto, se hai mangiato più volte al cadozzone che al ristorante, se quando pensi a Gigi Riva ti emozioni e ti riempie il cuore d'orgoglio, se rimanevi buttato intere giornate dall'Ello Castello, rest in peace, se da piccolo andavi al Brucomele ai giochi del Poetto e giocavi a Marzenetti, se sai di per certo che Suazo è più veloce di Usain Bolt, se continui a chiamare l'antico caffè di Piazza Costituzione caffè genovese. Sei veramente di Cagliari se sei arrivata almeno una volta a Fatto Guerdio da Manuel alle 5 del mattino per mangiare le pizzette a sfoglia, se intercali dicendo la Scallonisi, se hai almeno una volta fatto il Tagada al Materlan, se hai giocato a calcetto ai campetti dell'ossigeno, se quando vedi una mongia dice l'amico tuo senza ritorno, se andavi a ballare al K2 non ci puoi credere ora che è un supermercato, se quando arriva un tuo amico continentale lo porti subito a vedere il panorama dal bastione da Viale Europa, sapendo e bullandoti che Cagliari è la città più bella del mondo, se dici mischino, inteso come poverino, se quando apprezzi le cose tu le apprezzi a manetta. Sei veramente di Cagliari se quando ti parli e non ne puoi più, gli dici miser boccendi. Se per te solo ha tre significati, troppo, troppo poco e poco e basta. Sei di Cagliari se dici la chiocca chiola con la chiannuccia, chiorta chiorta, e solo stupore ti fa esclamare ti caghi. Se bevi la birra Cnusa sapendo che è la birra più buona del mondo, se ti ricordi il trenino del Beverly, sei di Cagliari 6 mesi con la R e vai a mangiare i ricci a Susicu, se ogni volta che anche d'inverno c'è un raggio di sole vai a prendere il caffè ai baretti del Poetto, sei di Cagliari amico mio se guardando questo video ti viene la pelle d'oca e gli occhi lucidi, e sei di Cagliari se quando finisci la benzina dici sempre ho sbrodato, convinto che sia una frase universalmente riconosciuta, se chiami il cappello di lana la ciccia e non hai idea di come si chiama in italiano, ma figuriamoci nelle altre lingue. Sei di Cagliari se in un bar del nord Italia cerchi disperatamente le pizzette sfoglia rimanendo troppo deluso che non ci sono proprio per niente o quando le trovi sono delle imitazioni. Sei di Cagliari se ti rintrona in testa in continuazione le note di Marie Edu e lo Scordaneros alla sagra del pesce a Santuzza. Sei di Cagliari se almeno una volta nella tua vita per l'appunto hai sbrodato con gli alcolici e sei andata da signora Fagiola la Venosa. Se in un bar del nord Italia chiedi la mezza minerale convinto che ti danno il bicchierino d'acqua e ti incazzi perché ti danno una bottiglietta da mezzo litro. Sei di Casteddu se almeno una volta con la famiglia hai visto la sagra di Sant'Efisi, martire glorioso a Videolina. Sei di Cagliari se il venerdì andavi al Venertuning quello del Cavalluccio e facevi poi la rotonda di Margine Rosso e quella di Marina Piccola a fuego. Sei di Cagliari se andavi fissa a giocare a biliardino alla bussola e sei una iena ancora a biliardino dopo 20 anni quando rompi il culo a tutti giocando in continente a biliardino. Sei di Cagliari quando suonano in mezzo al traffico e tu esclami ovviamente sonaria in Mamma Baggins. Se per te la tenuta sportiva è la canadese a scarpa da tennis. Se Burda non è una rivista di cucito ma una persona o una cosa marcia. Sei di Cagliari se Piazzetta Amendola per te è Piazzetta Badanti. Se sai perfettamente la risposta che ti arriva quando gridi cavallo in coro. Se ti è mai capitato di squartararti a terra, squartararti dalle risate o di dare una squartarata di mano a qualcuno. Sei di Cagliari se inizi tutte le frasi dicendo c'è. Se sai che d'estate il maestrale vuol dire respirare, lo scirocco vuol dire boccheggiare. Se quando uno sconosciuto ti guarda intensamente tu non ne puoi più e gli dici oh, ma te. Sei di Cagliari se a un certo punto del discorso te ne esci dicendo ehi, affidati. Se ti sei mazzaccato dalla fame, zaccato dal freddo o se hai dato una zaccata di mano a qualcuno e gli hai fatto zaccare stradone, sei di Cagliari. E sei veramente di Cagliari se sei la vera leggenda della Sella del Diavolo, anzi scrivetemela nei commenti per chi la sa, vediamo se la sapete. Sei di Cagliari se mangi la pasta coi ricci e chiami le vongole arselle. Sei di Cagliari se sai veramente cosa vuol dire sgregare. Se andavi da Manlio a Burgerlandia, a Valburger, quando ancora non esisteva il McDonald's. Se sei stata almeno una volta all'Oktoberfest organizzato da Carl. Sei veramente di Cagliari se andavi a fare 2 salti alle molle del Poetto e poi ti spalmavi male. Se andavi a ballare al Waikiki, al Dr. Blues, al Tempio dei Faraoni, all'Open Gate, al Vero Lunedì Black, a Summeriagu, senza ovviamente dimenticarci di Tsunami e Zelig. Sei di Cagliari se almeno una volta sei andato ad orari improbabili, a fare cose improbabili al centro della città più improbabile del mondo, la più bella per l'appunto Cagliari. Sei di Cagliari se quando c'erano i motorini guidavi l'F10 in punta.
se avevi il Cube con il quale sbrodavi per l'appunto, oppure se il tuo ZX faceva da stop a stop 120. Sei di Cagliari, se almeno una volta nella tua vita hai provato a fare il reppettone e quindi sei andato da Jump Sasha a comprare i pantaloni larghi e la felpa Carcanai. Ma soprattutto sei di Cagliari se ti sei fermato almeno una volta a terrapieno ad ammirare tutti i bellissimi graffiti. Ma sei di Cagliari soprattutto se quando eri fuori in continente, quando stavi magari lavando i piatti in Inghilterra o facendo i gelati in Germania, almeno una volta te ne sei uscito: aspettate un attimo, la metto io una canzone della mia terra. E a quel punto hai detto ai tuoi compari lì: ma vuoi venire veramente qui a Cagliari, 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 solo infinitamente sempre Cagliari, dove lo scazzo ti prende qui a Cagliari, a Cagliari, a Cagliari, terra, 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 terra Gigi, Black, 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 Black Palace, Flick, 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 ok QC, Cagliari, vuoi venire veramente giù a Cagliari, vuoi venire veramente giù a, giù a, giù a, giù a.